Bentrovati, oggi con Borghi d'Italia vi portiamo alla scoperta di Sant'Orso in provincia di Vicenza. Il comune, posto ai piedi del magnifico monte Summano, conta circa 6.000 abitanti. Nel corso del programma scopriremo tante cose belle. Iniziamo il nostro itinerario con il sindaco Franco Balzi. Benvenuto è una parola sacra che utilizziamo quando una persona bussa alla nostra porta. Lo accogliamo di solito con un sorriso, con una mano tesa, con un abbraccio caloroso. È quello che facciamo anche come comunità, laddove nel territorio arrivano persone che fanno magari un viaggio lungo, partiti da distante, alla ricerca di un loro futuro. Ma nei secoli, se andiamo a guardare indietro, persone che venivano nel nostro territorio in pellegrinaggio a portare le loro preghiere, a portare le loro speranze. Ecco, c'è un filo che accomuna queste esperienze nella mia visione delle cose. C'è una trama anche che lega la comunità, che cerca quindi di intrecciare le proprie esperienze di vita con quelle di chi arriva in questi luoghi, magari ci resta per poche ore, per un momento di serenità, di pausa con la propria famiglia, con i propri figli, oppure di chi qui cerca cura e assistenza magari alla propria fragilità. Questa è un'esperienza che a Sant'Orso si è sviluppata da decenni, a partire dall'accoglienza che facevamo ancora nel primo dopoguerra alle persone con grande invalidità del lavoro, e poi degli anni 70-80 le prime esperienze di accoglienza diurna delle persone con disabilità mentale, l'AIAS, l'ANFAS. Io non credo che sia un caso che questo poi abbia aperto a soluzioni ancora più consolidate. Sant'Orso è rinomata in tutta Italia per la sua esperienza del centro di riabilitazione e di recente anche per l'esperienza dell'ospedale unico dell'Alto Vicentino. A Sant'Orso ogni giorno arrivano persone amanti della natura, facilitate dal fatto che qui trovano ormai a pochi minuti dalla propria abitazione una natura, una montagna straordinaria che permette un'attività fisica, ma permette anche di staccare dalla routine, dalla fatica di ogni giorno. Arrivano scolaresche, arrivano famiglie, soprattutto nei fine settimana, perché ci sono dei luoghi straordinari come il parco di Villa Rossi, come l'adiacente Oasi Rossi, dove ci sono ormai strutture consolidate che creano le condizioni migliori per passare in serenità qualche ora e rientrare quindi caricati alla propria vita ordinaria. La denominazione di Sant'Orso è legata al mito di questo santo pellegrino, anche lui, che dopo tanto vagare ha concluso la sua vita in questo territorio. Una storia travagliata, probabilmente legata anche a molta mitologia, ma che accompagnava sicuramente una fede vigorosa che i contadini, le persone del luogo avevano raccolto in maniera così forte e profonda da voler dedicare a lui il nome di questo paese.
Benvenuti e ben ritrovati ogni volta che avrete voglia di venirci a trovare, perché questo è veramente un luogo dove la comunità apre le braccia, crea le condizioni per passare qualche ora serena e felice insieme e per tornarci volentieri ogni volta. Adesso con il diacono Bruno Gasparin andiamo a scoprire le chiese del comune di Sant'Orso in provincia di Vicenza. Abbiamo una chiesa parrocchiale e altre 4 chiese importanti in questa parrocchia. Siamo una parrocchia di 3.500 abitanti circa, unita da settembre scorso in una unità pastorale con l'altra parrocchia che c'è qui a Sant'Orso, quella di Sant'Antonio, con 2 parrocchie su in alto, San Rocco e Sant'Ulderico, e una via di mezzo sul monte che è di Santa Maria di Tretto. Questa è la nostra parrocchia molto antica, alcune leggende dicono che addirittura del 500 c'era una vecchia pieve dove adesso c'è il laghetto della Villa Rossi. Poi fine 700, inizio 800 è stata costruita questa chiesa dedicata a Santa Maria Immacolata in stile neoclassico, come quasi tutte le chiese dell'Alto Vicentino che ci sono dalle nostre parti. In questa parrocchia abbiamo questa chiesa, che è la chiesa parrocchiale principale, poi abbiamo la chiesa del Santo, come la chiamiamo noi, santuario di Sant'Orso, dove ci sono le ossa del Santo custodite, un cavaliere di Carlo Magno che ha peregrinato tutta la vita cercando il Summano, finché non è arrivato qui. A quel tempo questo comune si chiamava Salzena, non si chiamava Sant'Orso logicamente, e qui è morto proprio sulla strada fra le chiesette di San Dionigi e dove adesso c'è il santuario. Qui ci teniamo a dire che Orso è stato proprio un pellegrino e un penitente, le 2 cose che dovrebbero connaturare tutti i cristiani della nostra chiesa. È una parrocchia abbastanza viva, abbiamo un bellissimo gruppo scout di 150 persone che frequentano regolarmente e hanno le sedi proprio qui a fianco alla nostra chiesa. San Dionigi è una chiesa del 500 che era una delle prime nate qua intorno, più volte restaurata, ha perso la struttura originaria perché più volte rimaneggiata. È stata per quasi 2 secoli la tomba di Sant'Orso, poi è stata traslata nella vecchia chiesa di Sant'Orso, quella che c'è adesso è del 1777 mi pare, è di Ottone Calderari il progettista. Bella chiesa con una pianta un po' particolare, dentro è quasi rotonda, quindi è fatta leggermente strana per le nostre zone.
invito a venire qui a Sant'Orso, si vede intanto un bellissimo panorama, si vede tutto l'Alto Vicentino praticamente. Qui c'è una cosa particolare secondo me, l'attaccamento al Santo Orso e alla Madonna. Veramente anche su nella chiesa che abbiamo a Sumano, Santa Maria Ausiliatrice, la terza domenica di agosto di ogni anno viene portata in processione la Madonna che abbiamo sulla chiesa del Sumano. Era una chiesa officiata dai frati che c'erano su dal 1300 a metà del 1400, c'erano gli agostiniani. Poi è stata affidata ai Gerolemini, un ordine che è stato soppresso alla fine del 700 e inizi dell'800. Poi la chiesa è andata in disuso ed era diventata un rudere, poi piano piano è stata ricostruita e è quella che c'è adesso. Andiamo a degustare alcuni piatti tradizionali e le altre tipicità di Sant'Orso. La nostra è una piccola azienda a conduzione familiare dove coltiviamo alberi da frutto, orticole e alleviamo maiali, conigli e animali di bassa corte. Quello che noi cerchiamo di proporre ai nostri clienti sono dei piatti tipici della cucina veneta e vicentina, piatti semplici, genuini, fatti per la maggior parte con i nostri prodotti. Qui vedete i nostri insaccati che noi produciamo ancora completamente a mano. Insacchiamo e leghiamo a mano, asciughiamo con la stufa a legna e poi portiamo a stagionatura nelle nostre cantine. Poi vedete la giardiniera, che è un prodotto che facciamo sempre noi. Nel periodo estivo raccogliamo tutte le verdure del nostro orto e le conserviamo in agrodolce e le abbiniamo solitamente ai nostri salumi. Il piatto tipico della nostra cucina sono i bigoli all'arna. Sono una specie di spaghetti molto grossi, una pasta all'uovo che veniva trafilata a mano secondo l'antica ricetta con un torchio chiamato appunto bigolaro e solitamente li condiamo con un ragù d'anatra. Poi abbiamo la suppa de verze con la luganega, anche questo è un primo piatto invernale che noi proponiamo solitamente nelle salate a tema dove facciamo tutto a base di maiale. Si tratta di una zuppa fatta con le verze che è una cottura molto lunga, viene cotta per molte ore, anche una giornata intera e verso fine cottura viene arricchita con una bella salsiccia di maiale. Abbiamo poi un bel piatto di salumi che abbiniamo alla polenta brustolà e alla nostra giardiniera, la soppressa vicentina, il salame, la pancetta. Dolce tradizionale della nostra cultura è il maccafame, dal nome maccafame perché proprio sazia la fame. È un dolce molto sostanzioso, viene fatto con ingrediente principale pane raffermo messo in ammollo nel latte e poi addizionato con altri ingredienti quali il burro, lo zucchero, le uova, l'uvetta, le mele. È un dolce antico per cui ci si può mettere quello che si vuole in quanto veniva messo quello che le famiglie avevano a disposizione nelle loro case. Potete vedere qui il pane dei nostri panificatori di Sant'Orso. Si pensi che un paese così piccolo come il nostro abbiamo ben 4 fornai che ogni mattina sfornano il pane, chi con il forno a legna, chi utilizzando grani antichi, chi invece con il lievito madre. Altro prodotto tipico della nostra zona di Sant'Orso è il formaggio, che qui troviamo in varie tipologie, mezzano, vecchio, stagionato. È il formaggio della nostra latteria Santa Maria del Sumano, che è una latteria molto vecchia e che marchia proprio il formaggio come Lesina, in quanto è il nome della contrada dove è nata la latteria. Abbinato ai formaggi proponiamo spesso i mieli. Qui abbiamo i mieli di 2 apicoltori di Sant'Orso, uno più storico, più esperto, e una ragazza più giovane che utilizza il sistema dell'apicoltura gentile. Fiore all'occhiello del nostro paese è il liquore Girolimino, un liquore tipico di erbe officinali e spontanee, tipico del Monte Sumano, che prende il nome proprio dai frati Girolimini che lo inventarono nel lontano 1400. La ricetta si è tramandata e da qualche anno ha ottenuto anche il marchio Deco nel nostro paese.
I nostri pasticceri fornai producono con il girolomino dei dolci, le torte, dei cioccolatini e anche della piccola pasticceria, utilizzando proprio l'essenza del girolomino, comunque non alcolica in questo caso. Volevo farvi un invito, venite a trovarci a Sant'Orso, dove oltre a mangiare bene trovate anche delle belle camminate da fare, magari fino alla cima del Monte Summano, dove nelle belle giornate si può vedere anche Venezia. Vi aspettiamo a Sant'Orso! Continua il nostro itinerario alla scoperta di Sant'Orso con il signor Giorgio Lotto. Andiamo a visitare il Museo Archeologico dell'Alto Vicentino e il magnifico Parco Rossi. Se vieni dalla pianura, Sant'Orso è il Summano. Adagiato com'è ai suoi piedi, la vetta come luogo di antica spiritualità, le pendici un polmone verde, oggetto di attenzione dei botanici a livello internazionale a partire dal Cinquecento in poi. L'ampia varietà di microclimi e la ricchezza delle specie presenti fanno di questo massiccio di rifugio proteso sul piano un vero orto botanico naturale. Anche per Sant'Orso, 6.000 abitanti, la storia sembra essere determinata dalla collocazione geografica. Si sviluppa lungo la pista dei Veneti che già 2500 anni fa correva dall'Adige al Piave a ridosso delle alture a nord della pianura allora ricca di boschi e di acquitrini. Una via che permetteva il transito verso le Germanie, tramite anche il vicino passo della Borcola. Molte delle antiche chiesole di cui si trova traccia oggi solo nelle antiche mappe medievali fungevano anche da ospitali, quindi luoghi di rifugio per i viandanti, e testimoniano oggi questa vocazione di accoglienza del paese. Un secondo asse di sviluppo urbanistico, perpendicolare al precedente, segue il torrente Timonchio e nasce in particolare dalla necessità di trasportare in pianura il caolino, un minerale utilizzato in particolare per l'industria della ceramica, estratto nella zona del Tretto, qui vicino sovrasta la città di Schio. La grotta denominata Bocca Lorenza consegna tracce di presenza umana continuativa a partire da circa 5.800 anni fa. Sulla lingua di terra che scende dal monte nel mezzo del paese circa, insistono invece villaggi che risalgono al primo millennio a.C. Il Museo Archeologico dell'Alto Vicentino, qui avviato agli inizi degli anni 90 del Novecento, che svolge un'intensa attività divulgativa, documenta tali presenze come anche aspetti di vita quotidiana quali la lavorazione della lana, della ceramica, delle corna di cervo, la raffinazione del ferro. Evidenzia inoltre influssi da un lato dai centri paleoveneti, quindi Este, Padova, Vicenza, dall'altro dall'area retica, quindi Trento. Prendiamo due suggestioni dalla storia di Sant'Orso. La prima, tra il 1473 e il 1475, prima dunque che in molte capitali europee, qui zona di corsi d'acqua e di cartiere, si avvia una prototipografia a caratteri mobili. Quei torchi lasciano tracce significative nella storia dell'incunabolistica mondiale. Leonardo Acate da Basilea e Giovanni del Reno sono protagonisti di queste imprese e a loro si affianca subito un giovane Enrico da Cazzeno di Sant'Orso.
Della seconda suggestione è protagonista l'industriale laniero Alessandro Rossi, la cui opera fu il vero motore dello sviluppo economico e sociale dell'area scledense dalla fine del XIX a buona parte del XX secolo. A 46 anni Rossi acquista quanto resta di una villa cinquecentesca, uno dei numerosi edifici nobiliari presenti a Sant'Orso. Per lui e la sua famiglia è luogo di incontri e oasi di pace. Vi abita fino alla morte nel 1898. Con la collaborazione dell'architetto e paesaggista Antonio Caregaro Negrin, Rossi la trasforma in una dimora signorile impreziosita da opere di valenti artisti. Non meno interessante il parco, a nord destinato ad uso agricolo, a sud trasformato in giardino romantico, ricco di specie arboree provenienti da varie parti del mondo. Anche oggi il parco è elemento di attrazione, curato sia negli aspetti ambientali sia nell'approccio didattico, con soluzioni all'avanguardia, emoziona per i giochi d'acqua, i laghetti, le architetture rustiche, le suggestioni ispirate all'antico. Nella restante parte dell'ex Podere, negli ultimi decenni, una cooperativa sociale ha creato Oasi Rossi. È luogo di inserimento, ma anche luogo di incontri, capace di attrarre migliaia di persone, di famiglie, in cerca di serenità, di momenti di svago, di quella pace dell'animo che lo stesso Rossi era venuto a cercare a Sant'Orso. Sant'Orso è il luogo dell'animo, da un certo punto di vista, ma è il luogo in cui abiti, e il luogo in cui abiti è il luogo in cui ti identifichi, è il tuo luogo, senza del quale ti mancherebbe veramente una parte del cuore. E con la signora Luisa Dalprà dell'Ufficio Pellegrinaggi della Diocesi di Vicenza andiamo a percorrere il tratto della Romea Strata che attraversa Sant'Orso. Ci troviamo sul percorso di Romea Strata, un progetto voluto e promosso dall'Ufficio Pellegrinaggi della Diocesi di Vicenza, ora Fondazione Omoviato San Teobaldo. Romea Strata è un percorso, una via di pellegrinaggio che parte dal Baltico, attraversa tutta l'Europa centro-orientale e arriva in Italia, attraversando il Friuli, il Veneto, l'Emilia Romagna e la Toscana. In particolare qui noi ci troviamo nel tratto di Romea Vicezia. Questa variante fa un percorso ad anello nel comune di Sant'Orso, toccando punti molto particolari, quali ad esempio la chiesa di San Dionigi, il santuario di Sant'Orso, fino ad arrivare a Cima Summano attraverso la via Crucis. Nel corso del percorso che i pellegrini andranno ad effettuare fino alla cima del Summano potranno anche fermarsi a sostare e essere ospitati presso il santuario in cima a Summano, perché si ha intenzione di creare un luogo di ospitalità e di accoglienza per queste persone che effettuano questa meta di pellegrinaggio. Ricordiamo che Cima a Summano era meta di pellegrinaggi fin dall'antichità.
percorso poi ridiscende ad anello lungo le caratteristiche contrade della zona fino a ritornare alla chiesa parrocchiale del comune di Sant'Orso. Seguiteci sul nostro sito internet www.romeastrata.it oppure alla nostra pagina Facebook di Romea Strata. Sant'Orso con il suo magnifico paesaggio vi aspetta. Per rivedere tutte le puntate di Borghi d'Italia potete consultare il nostro sito. Buone passeggiate a Sant'Orso in provincia di Vicenza. Ciao!